Ciao a tutti, oggi testeremo Voxelbird Saga. Adesso vi faccio vedere le versioni del 2014. Ok, iniziamo. Allora, ho disabilitato anche in questo caso AI, così un po' più veloce. Qui ci mette un po' a caricare, probabilmente dovuta anche alla memoria. Ok. Ovviamente ci sono dei problemi con le texture, probabilmente dovuta a per medie 2. Ops. Ok, ciao a tutti, alla prossima!